in my fitting net. I don't wanna grow up. Nothing ever seems to turn out right, and I don't wanna grow up. Benvenuti al settimo appuntamento con The Best Sandwich, il primo contest per il miglior panino del nord-est. Come sempre ci troviamo a Pordenone, nella sede di Pala Gourmet, il centro esperienziale del gusto. 32 partecipanti si sfidano ogni settimana e anche oggi avremo modo di conoscere 4 concorrenti. Ogni concorrente si sfida a turno presentando 2 panini. Il primo è il panino tipico, ormai lo sapete, con gli ingredienti base indicati dalla giuria. È un panino creativo che ha solo il limite del food cost inferiore a 3,50 €. Presentiamo come ogni sabato la giuria, composta da Sergio Lucchetta, presidente del consorzio Pordenone Turismo, Pietro Luisio, panel leader di analisi sensoriale, Mariella Trimboli, giornalista enogastronomica, lo chef Carlo Nappo. La scorsa puntata è stata vinta da Kevin Brugnolo del Tiki Taka di Monfalcone, ma adesso andiamo a conoscere l'altro vincitore, quello relativo al contest nel contest, grazie alla presenza, al sostegno della banca Filoves Banca con Marcus Maurmeier. C'è da dire subito che purtroppo abbiamo un concorrente che è molto attivo ed è impegnato all'estero e quindi non è potuto venire oggi a ritirare il premio, ma va detto anche che è evidentemente un concorrente che sa far bene il suo lavoro, perché non ha vinto solo la puntata precedente, ma ha anche sbaragliato la concorrenza con 256 mi piace sulla pagina Free Ovest Magazine. Kevin Brugnolo del Tiki Taka ha vinto anche il contest nel contest, quindi veramente un grande applauso a Kevin, gli faremo pervenire il premio. Ricordo che come ormai è consuetudine, la prossima settimana sarà possibile votare i concorrenti di oggi con l'opportunità di fargli vincere un buono spesa in una struttura commerciale qui di Pordenone. E ricordo anche l'utilità di Free Ovest Magazine, che è questa pagina che sta ricevendo sempre più mi piace, che permette alla banca di far conoscere tutte quelle iniziative che le associazioni che noi sosteniamo promuovono durante tutto l'anno. È una sorta di giornale virtuale che di giorno in giorno racconta quello che facciamo di positivo per il nostro territorio. E il primo concorrente della puntata di oggi è Francesco Valvason del Al Boccale di Portogruaro. Vieni Francesco. Ho fatto l'alberghiero a Udine allo Stringer, dopodiché ho girato un po' di locali del litorale, ho fatto un po' di esperienza a Londra e dopodiché sono capitato al Boccale tramite un amico, mi ha chiamato, e lì sono da un anno ormai e mi tengo tutta la parte degli snack, dei panini. Oggi purtroppo non c'è il mio chef, quindi ha mandato me. Metto intanto a scaldare gli zoccoletti, così si ammorbidiscono un attimo dentro, e anche lo sclopit che ho preparato prima saltato prende un po' di calore. Ho deciso di preparare una salsa a base di cipolla di cavasso, scalogno e mela, leggermente piccante, che ricorda un po' una mostarda, che vada un po' in controtendenza rispetto al formaggio, che lo vado, diciamo, a fargli un piccolo contrasto, insomma, in modo da dargli un po' di personalità, essendo un formaggio un pochino formaggio morbido, non troppo aggressivo. Ho preparato questo infuso perché la filosofia del nostro locale adesso è la ricerca un po' di un prodotto diverso per chi non beve alcol, perché ormai con le nuove leggi e cose tanti sono costretti comunque a non bere, però non possono trovare tante scelte rispetto alle classiche bevande. Qual è l'emozione che ci dovrebbe dare questo prodotto in bocca? Ok, abbiamo voluto giocare sul contrasto, noi, specialmente in questa salsa, fra il dolce della mela e il piccante. Perdonami, tu il pane l'hai scaldato? Un pochettino sì. Era un po' freddo. Secondo me tanto asino.
è interessante. Forse c'è la nota di piccante che si dovrebbe ammorbidire ancora un po', no? Perché poi ti rimane questo piccante in bocca e ti fa dimenticare le altre sensazioni che tu hai avuto, sia dell'amaro, dello Sclupit, sia del dolce. Anche a me piace. Non cerchiamo dei panini caldi, però l'avevo espresso prima, lo Sclupit freddo, con la verdura fredda, probabilmente un po' di fastidio lo dava, e in effetti l'ho riscontrato questo fastidio. Il secondo concorrente ci presenta il suo panino tipico, è Daniele Drigo del London Pub di Pordenone. Vieni Daniele. Questo è un panino molto semplice, nel senso che gli ingredienti sono, diciamo, semplici da fare, e molte volte i panini più semplici sono certe volte anche i più buoni. Come hai fatto la salsa tartara? Beh, allora la salsa tartara, diciamo che l'ingrediente principale sono i cetrioli all'aceto, insieme a carote e cipolle, tutto tagliate fine, con un cucchiaino di senape, con un po' di olio extravergine d'oliva. La maionese non l'ho fatta io, è una maionese leggera con base yogurt. Quindi maionese o salsa yogurt? No, maionese leggera. Perché nella maionese non c'è lo yogurt. Non c'è, è una variante, sì. Ok, quindi non bisogna chiamarla maionese però. Ok. Anche le verdure sono sott'olio, giusto? Sott'aceto, tutte? Sono sott'aceto. Sì, si sente, la salsa è quella che secondo me, con una grande salsa fatta in casa, secondo me poteva fare meglio. No, ma cambia totalmente. Quello che io ho apprezzato soprattutto sono state le sensazioni uditive, no? Quindi la croccantezza del pane che è stato scaldato bene e si sentiva. Cioè, di questo panino la cosa identificativa cos'era? La salsa, perché avevi un buon prosciutto, avevi un buon montasio, avevi un buon pane ed era un panino normalissimo, quindi quello che faceva la differenza era la salsa. Terzo concorrente è Federico Giacometti del locale Mood di Conegliano. Vieni Federico. Allora, il panino è un panino freddo, non lo scalderò, a base di prosciutto crudo, la rosa di Gorizia, il formaggio Osinò e una maionese con aceto balsamico alle ciliegie, invecchiato 16 anni. Sono prodotti che, a parte il prosciutto crudo, io non ho mai usato. Ho puntato su quello che è la rosa di Gorizia perché, venendo dalla provincia di Treviso, ho trovato somiglianze con quello che è il radicchio di Treviso e quindi ho puntato su quello. Quindi è soltanto un'assonanza? Un'assonanza anche di gusto, comunque è un panino che punta tanto su quello che è l'agro come gusto e l'acidità di quello che viene dato dalla maionese con l'aggiunta dell'aceto balsamico. Vieni qua. Urca. Mangia. Che cosa senti? Il formaggio subito. Il crudo non è omogeneo. Io sento tanto radicchio, solo la rosa di Gorizia. Secondo me l'errore, ma l'abbiamo già detto anche tante volte,
è difficile da trattare un radicchio, cioè la rosa di Gorizia così. Questo panino qui secondo me lo vedrei molto con la rosa di Gorizia fresca, cioè con un prodotto fresco, più che con un sott'olio, perché ti copre molto, no? E quindi perdi il crudo, perdi la salsa, perché la salsa che hai fatto secondo me è molto buona, però se la mangio insieme, se io prendo un cucchiaio di salsa e un cucchiaio di rosa di Gorizia, scompare tutto, no? Quarto concorrente, Salvatore Sapienza del Giardino Mediterraneo di Lignano Sabbiadoro. Vieni Salvatore. Sono patron del ristorante Giardino Mediterraneo di Lignano Sabbiadoro e sono qua perché mi piacciono le sfide, anche se non sono così giovane come quelli che mi hanno preceduto, e perché c'è sempre qualcosa da imparare e da guardare. Io ho voluto scegliere tra gli ingredienti quelli che mi sembravano più tipici della friulanità, no? È vero che lo erano tutti, però in realtà il prosciutto crudo di San Daniele, il montasio, la cipolla di Cavasso mi danno un senso più friulano e tutto il resto. E allora ho voluto giocare con queste cose con l'intendimento però di mantenere assolutamente al massimo la loro raffinatezza. Con cosa lo accompagneremo poi? Bellissima domanda. Allora, è chiaro che come tutti i panini la birra giocoforza ci sta sempre bene, no? Poi bisogna capire l'equilibrio della birra che si va a abbinare, però ci sta sempre. In realtà però io, vista l'accentuata friulanità, no? Passatemela, sarei più propenso a giocarmi un bel friulano. Voglio farti i complimenti per come hai saputo esporti, la serenità che ci hai messo nel raccontare. Andiamo a scoprire la classifica dei panini tipici. Al quarto posto Federico Giacometti del Mood, 120 punti. Terzo posto Daniele Drigo del London Pub con 126 punti. Secondo posto Francesco Valvason al Boccale, 139 punti. Primo posto per Salvatore Sapienza del Giardino Mediterraneo con 177 punti. Presentiamo il primo panino creativo Burger Roma proposto da Francesco Valvason del Al Boccale di Portogruaro. Vieni Francesco. Questo è un panino che proponiamo in carta noi, alla taverna Al Boccale. È un hamburger, secondo me, forse il migliore che abbiamo in carta personalmente come gusto. Perché? Abbiamo innanzitutto la burrata, che Scusami, il migliore tra i tuoi o tra tutto il mondo? No, tra i miei. Tra i tuoi panini che hai? Sì, secondo me sì, personalmente sì. Ok. No, perché può essere che sia panino tu. No, perché no? No, non conoscendoli tutti, non posso dire così. Ok. Hai scelto pane al latte. Pane al latte, sì, anche quello viene da un altro nostro fornitore di fiducia, che è il panificio marinato di Cinto Maggiore. È un pane al latte fatto con lievito madre ed è veramente, piccolo dettaglio, ha una conservazione veramente lunghissima per essere artigianale, senza conservanti. Morbidezza è veramente, ed è leggerissimo. Signori, se per voi non è un problema, lo servo al sangue.
piace l'idea e anche qua c'è da equilibrare alcune cose, perché la nota di piccante risulta eccessiva, quindi un po' ti va a coprire poi tutti gli altri sapori. E andrei a dosare meglio anche la burrata, perché la burrata soprattutto al centro, no? Ti dà quell'effetto di pastoso che tende ad annullarti poi invece il sapore della carne e tutti gli altri sapori. Apprezzo tantissimo comunque la selezione degli ingredienti di qualità. Il secondo concorrente, Daniele Drigo del London Pub di Pordenone, presenta il suo panino creativo, il Tam Tam Burger. Ho scelto del pane con il farro, la carne, questa tartare, questa mia tartare, comprata dal mio macellaio di fiducia. Col misto di acciughe, capperi, cipolla riesco a percepire soltanto un po' la cipolla, ma tutto il resto non riesco ad individuarlo, quindi lo trovo, sento la carne, ecco, sento tanta carne che si sposa un po' con la verdura, ma quella sorpresa del cappero non lo trovo. Forse dovevi fare un pochino più di fatica sulla tartare. Cioè qui mi sembra un po' la carne cruda piemontese, la tartare me l'aspetto un pochino più omogenea, cioè quindi molto più punta di coltello, e come diceva prima Carlo, secondo me in questo caso quello che hai tagliato prima per mettere nella tartare sia un po' perso, cioè non riesco a sentirlo un po' quello che dice lui. È quello proposto da Federico Giacometti del Mood di Conegliano, un morso d'estate. Vieni Federico. Allora, il pane è un pane che ho fatto io, è un bun, quindi un pane dolce con burro, latte e acqua, non totalmente fatto con il latte perché l'ho trovato pesante, quindi ho preferito dividere gli ingredienti: uova, miele, non zucchero, miele, e niente. Poi come farcitura è un roast beef francese, che è la carne che di solito usiamo noi nel nostro locale. Il pane non è lievitato. Il pane purtroppo è rimasto inchiodato, sì, nella cottura l'ho notato anch'io. Il pane di un giorno prima e si sente che è un pane non lievitato, no? La base tu l'hai fatto col pomodoro, giusto, questo pane? Concentrato di pomodoro, sì. Ok, bisogna stare attenti, insomma, ecco, nel dosare. Secondo me c'è troppo pomodoro. E questo pane poi ti toglie succulenza al prodotto, quindi invece di darti questa salivazione tipica della succulenza, al contrario ti toglie salivazione in bocca e quindi ti rimane questa sensazione di secco che non è molto piacevole. Quarto panino creativo, il sandwich di tonno e mozzarella di bufala proposto da Salvatore Sapienza del Giardino Mediterraneo di Mignano Sebbiadoro. Vieni Salvatore. Questo panino
sembra semplice, come tutti i panini, ma è un po' più difficoltoso, nel senso che è un panino che vedrà come protagonista un tonno crudo, o perlomeno crudo, con 5 minuti di forno, dopo ho seminato il panino e basta, la mozzarella di bufala e le parti più particolari sono il cipollotto, quindi dovrebbe dare questa nota un po' giustamente di freschezza verde, ma soprattutto la marinata nella quale sono stati sia il tonno che il cipollotto insieme. L'unica se dobbiamo trovare un aggettivo negativo, è la grandezza del pane. O accorci il tonno, quindi magari con un coppapasta fallo con la stessa misura del pane, e dopo giustissimo, le tartare le usi per fare altro, lo scarto lo usi per fare altro, e quindi crei un cilindro perfetto, no? Oppure allarghi il pane. Sono d'accordo, ottimo. La bufala leggermente più sottile. È un panino in cui mi ha dato una scadenza, un po' come è successo con il tipico, quindi ho sentito immediatamente il dolce che mi dava la cipolla, dopodiché si è sposato subito con questa sapidità del prodotto e una grande salivazione, indice di una succulenza di questo prodotto, quindi bene. Grazie. Siamo pronti per conoscere il vincitore di questa puntata e quindi capire chi è che continua l'avventura di The Best Sandwich. Sergio mi consegna la busta, loro si sono consultati e quindi abbiamo i risultati. Partiremo dal quarto posto. 100 punti il panino creativo, 120 il panino tipico, 220 il totale. Al quarto posto è Federico Giacometti del Mood di Conegliano. Si classifica terzo grazie a un punteggio di totale di 237 punti, 126 il tipico, 111 il creativo, Daniele Drigo del London Pub di Pordenone. La sfida è quindi tra Francesco e Salvatore, quindi Lignano Sabbiadoro contro Portogruaro. Al secondo posto 297 punti totali, grazie ai 139 punti del tipico e 158 del creativo. Al secondo posto è Francesco Valvason al Boccale di Portogruaro. Primo 364 punti, grazie ai 177 più 187 del panino creativo, e Salvatore Sapienza del Giardino Mediterraneo di Lignano Sabbiadoro. Grazie dei consigli. È stato emozionante perché misurarsi con delle giovani realtà soprattutto, ma soprattutto per me misurare con questa cosa che è il panino, quindi grazie a Parla Gourmet per questa splendida idea, perché dobbiamo dire la verità, mancava nel nostro territorio e adesso ce l'abbiamo, quindi possiamo essere anche ben lieti e ben contenti di avere questa nuova finestra sulle nuove realtà. Ragazzi, non buttatevi giù, fatevi votare via Facebook, ok? Grazie a Sergio, Pietro, Mariella e Carlo della giuria di The Best Sandwich. Appuntamento sabato prossimo sempre alle 13:45. Grazie. Old hometown. I don't wanna put no money down. I don't wanna get nifty going